Non vogliamo corruzione, non vogliamo amministrazione. L'Amarco deve dimentersi, dobbiamo chiedere all'Amarco di dimentersi. Non può continuare a stare seduta al Consiglio Comunale. Non è una questione morale, di etica, politica. Non può schissamente continuare a fare la consigliera di questa città, l'amministratrice di questa città. Deve andare via, deve dimentersi. Non vogliamo corruzione, non vogliamo amministrazione. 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 Fermi, fermi, tirate da sotto. Assuriamo un altro po'. Assuriamo un altro po'. Non vogliamo corruzione, non vogliamo amministrazione! Marco, devi dimetterti! Dimissioni! Chiudiamo? Grazie!